C'ho quelle del techo, vi dico solo che io c'ho quelle del techo E io aspetta, fa vedere Ma non ho M.A, ma really? No andiamo a fare un instance stupido, stupido Ma che cazzo? Slip trap, ma si Ma aspetta, regà, cerchiamo dei capi Scusate, c'ho la trappola più 8 io Ma che vuoi capire, scusami, bravo Hanno incassinato tutto No, guarda, fatti, c'ho 1000 HP in più C'ho Breath of Nature No, raga, c'è palesemente qualcosa che non va in tutto questo Guarda, c'ho 20K d'HP in Slayer, pesti Io me sono la trappola Giacomo, non hai capito? Sono i Knight Come sono i Knight? Riga, sono i Knight Fa vedere Come cazzo sei? Pesti con Deadly Armandone No, aspetta, aspetta, regà Guardate Mouform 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 Ma ti lo screen, ma ti lo screen Devo in giro Tanto Umbra in giro Guarda il flip Ma cazzo il baseball shot? Ecco che il flip Pesti, insomma Insomma, hanno fatto un po' dei casino No Porca troia Sono impressione No, pesti Pesti, c'ho un lockdown C'ho un lockdown C'è Infernal Blade Anch'io c'è Infernal Blade Regi Quale classe c'avrò anche le skill del SM? Aspetta, ma le devo mettere tutte in barra Giacomo, aspetta, sfidami a duello Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Non ci vuoi, sicuro io Platuca, vai via, vai Oddio, besti con Fiat Ma vabbè Inite e col Fiat Ho tutte le skill del best Aspetta, guarda Adesso sei un film Adesso si mette la maschera Oh, le troffole pure Tu, cazzo Sto mettendo le buste Ascensore i buste The god, the cazzo L'avete mai visto un fattucchiere in mouthform? Avete mai visto? No, pesti, guarda cosa sparo Pesti, pesti, aspetta, aspetta, aspetta Guarda Guarda cosa ti sparo Regà, ma avete aperto i sacchetti che ci avete? Providence Guarda, io non ve lo consiglio Dov'è che si vendono le stigma? Eh, go male Dov'è che si vendono le stigma, rica? Che cazzo è questo? Ti ho aumentato la movement speed Non so bene No, mi sono trovato in dracan Io, io sono in temporal, glad Ma poi ho le skill dell'archiara pure World of Inspiration Dov'è che si vede